musica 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 mi sembra il secondo slot c'è un tipo c'è fiero laggo come Buddha aiuto ma Buddha non lagga Buddha non lagga porco nooo non si dice oh minchia se laggo oh zio BAM mi hai rotto 9 tibbani l'ho matto minchia se laggo signori citto no no pia let's block it like the merde merda merda ahahah chillato faccio cagare a sto gioco ma che vuole sudicio marcio puzza sgocciola lì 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 non ti ho preso davvero sono scarso nooo però tu sei scarso a questo gioco stai scherzando sto laggando come Buddha e Buddha laggava porco che vaffanculo di merda guarda il rimontone eh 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 che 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 cosa convini io rimonto eh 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 lei monta le persone lei lavora all'Ikea eh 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 che fattutone nooo non è partita la freccia ma che parta cosa no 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 tem tem flicks full walks i flay no c'ho una vita stai fermo perchè ti sbrano il nooo c'è questo marto marto ti dai dai sei una gallina non sei una fenice ferma ciao no ma guarda ferma fatti vedere ferma va bene no ma di to pure stop stop ecco era un pollo morto ebola ebola mi schiace ma io c'ho l'ebola perchè sono un vero scoli t'ho preso in faccia allora tu no non fare così bastardi stransettissimi no hackeri come il suo ino preso ma basta devo smetterla di dire preso no così non mi sta bene ma sei bastardo questo non morirà più tu hackeri come è giusto che sia sarà sarà la cosa più bella di questo mondo e ciao sono prima e ancora seguite e già e già e si andy sei normale come no si invece no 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 così no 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 andy no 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 Non ci senti Cura in fiamma Sì sono primo perché Vai c'è la pezza No ordaf Uuuuh C'è uno dentro la grotta C'è uno dentro la grotta C'ho la freccia buglata Dove grotta Quello Fly little angel fly Ok Grande No ha arrestato Ma quanto sono Aiuto Sono i killstreak Oddio sono a 12 Preso nel lano C'è uno che sta uscendo dalla grotta Proprio nel retto l'ho preso Bastardo Bastardo Infame Ha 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 C'ho anche le frecce bugate Anche io vedo le tue frecce bugate Non per dire No Pone T'avevo preso in un futuro anteriore Preso Dietro No Le green turtle di merda Prima eravamo amici Come fai a tradirmi così Tiene uno su la montagna Andy c'è uno dietro l'hanno Andy No Bastardo Eh ho vinto Ho vinto Axe C'ho la popolazione Che mi segue Sono famoso Yeah Yeah Guarda quell'altro Quello con la skin Che assomiglia a quella di Alessis Oh ma tutti che mi seguono Vabbè dai Vi direi che può bastare Vi ricordo che se il video vi è piaciuto Di lasciare un mi piace Commentare Iscrivervi E vabbè non fa più video Quindi non basate verso il canale Ciao a tutti Saluta Saluta Lo vedrai domani su youtube Dai su Saluta Saluta Cosa devo fare Tu Sì ciao a tutti Punto Perché Tu dillo Perché Dai Divi dalle mie spiegazioni E l'altro Dai su No Sì Sì Mi piace Verrà anche sta cosa Va bene Tu dici ciao a tutti Se no lo dico No Carcelli questa cosa adesso Va bene Ciao a tutti